Euroregione News. Fusioni nel Medio Friuli. A prescindere da quale sarà il nome che assumerà la nuova amministrazione comunale che potrebbe coinvolgere il territorio di Codroipo e Camino al Tagliamento, al sindaco di Codroipo Fabio Marchetti ho chiesto cosa c'è sul piatto della bilancia. Oltre 400.000 euro l'anno per 3 anni, per un totale di quasi 1.300.000 euro, 3 anni di svincolo del patto di stabilità, il che significa decine di milioni di euro di opere pubbliche svincolate e possibilità di assunzione per i prossimi 3 anni in un comune, anzi in questo caso 2, che diventeranno 1, Codroipo e Camino al Tagliamento, in forte difficoltà come tutti i comuni d'Italia per quanto riguarda la fornitura dei servizi ai propri cittadini amministrati. Questo è il risultato di una fusione che arriva quasi alla fine del mandato con Fabio Marchetti sindaco, che cambierà la geografia di questo territorio, ma che consentirà di fare un passo in avanti anche a tutto il Medio Friuli. Codroipo diventa più centrale di sempre ancora, con Camino al Tagliamento che chiede l'ingresso in un nuovo e grande comune che si chiamerà Codroipo Camino. Ritengo questa un'operazione storica che non è stata fatta solo grazie alla volontà dei 2 sindaci, ma che deve vedere la partecipazione di tutti i consigli comunali. Consigli comunali che si sono già espressi, Camino al Tagliamento, Codroipo si esprimerà mercoledì prossimo, dopodiché chiederemo alla Regione, come prescrive la legge, di poter fare un referendum affinché le popolazioni, i cittadini di Codroipo e Camino al Tagliamento possano esprimersi in maniera favorevole o meno a questa fusione che, come ho spiegato, porta solamente dei vantaggi. Per quanto riguarda le comunità, soprattutto di Camino, rimarco un fatto che è scritto in delibera, quindi nero su bianco: Camino manterrà un presidio municipale laddove la gente potrà recarsi in maniera uguale a come fa attualmente. Camino manterrà la propria scuola elementare, che peraltro accoglie già da anni oltre 40 bambine e bambini di Codroipo. Camino manterrà la propria biblioteca. Camino manterrà quello che è la cosa più importante, la propria identità culturale di comunità, che è molto radicata, molto forte e molto bella. Non morirà Camino al Tagliamento, non morirà Codroipo, cresceremo tutti e 2 assieme, crescerà il Medio Friuli. Oggi noi conosciamo il passato, la fusione Rivignano-Teor ne è un esempio, oltre 2 milioni di euro di conferimenti a quel nuovo comune. Oggi noi vediamo analoghi conferimenti per Codroipo Camino, il futuro non lo conosciamo, può essere, anzi in vista delle future strette economiche è molto probabile che le prossime fusioni di comuni siano a costo zero, ovvero sia senza supporto del finanziamento pubblico a favore delle comunità che intendono fare questo passo, anzi dico io che saranno obbligate a farlo. Quindi oggi noi rischiamo di perdere, qualora la fusione non si faccia, un'opportunità storica per Codroipo e Camino al Tagliamento di addivenire a questa fusione. Chi verrà dopo di noi saprà se quanto andiamo oggi a dire, a deliberare, sarà vero oppure no. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.